Si balla per sognare ancora è il momento di Alessandro Egger e Tobi Vilfort Che mi porta da te E lo so non dovrei farmi trovare Senza un ombrello anche se Ho capito che Per quanto fuga torno sempre a te Che fai rumore qui Che non lo so se mi fa bene Se il tuo rumore mi conviene Ma fai rumore Si Che non lo posso sopportare Questo silenzio naturale E non ne voglio fare a me non amare Di quel bellissimo rumore che fai Oh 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 E questa è l'esibizione di Contemporaneo, di Alessandro e Tove. Loro si accomodano a bordo pista e dentro alla coppia sfidante. Prego, prego ragazzi.